farò un verso di puro niente né su di me né su altra gente non d'amore né sull'adolescente né d'altro ancora vis farfallo che me lo inventai dormiente sopra un cavallo non so quando son nato non sono né contento né scazzato non sono straniero né qui mi sono accasato sciallo dire altro non posso che di notte su un altro bricco non un avvallo m'hanno stregato il mio cuore poco manca sia schiattato dal dolore giù avvallato e di niente sono interessato